Volevi molto bene a mia madre Perché me lo domandai? Perché lei non te ne ha voluto affatto Lo so Diceva che era un rompiballe E anche un po' matto E' vero Io dico che matta era lei Devo confessarti una cosa A me? Mi è stato consigliato di mandarti in collegio fino al disconoscimento E' una brutta parola Suona come divorzio Fa malinconia Adesso non ne parliamo più Sai piuttosto che abbiamo un invito per domani? Hanno invitato pure me? E mi porti volentieri? Lo giuro